bravo vai fino a là bravo dai giù fino in fondo bravo ma c'è il tronco no così non puoi sbagliare quando arrivi di lì fa il tronco scendi e la chiudi stretta finiscila finiscila lì no di là tu arrivi qua giusto pronto scendi no è uguale vai giù stai dentro quei due là e torni fuori da qua in alto e basta lì